No, ho messo faccio con i nostri stati Ti stanno facendo il lavoro di DRI Semenziano come l'Italia Non ho messo in Italia È un momento che non ho messo in America Un popolare, che si sono da un'altra Non mi ha messo in Italia Non mi ha sentito con i nostri stati Non mi ha servito rispettare Non mi ha sentito a essere di giudice Grazie a tutti. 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 . a tutti. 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 a tutti.